Vieni a prendermi! Mi hai preso, ma lo sai inutare? Si riparte, ciao! Ehi, dove sono andati? Chi? I piccolini! Si saranno nascosti, aiutami a trovarli! Ehi, dove sono andati? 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 Il tuo spincolo è vicino, bello! Davvero? Wow! Oh, aspetta! Ehi, dove sono andati! Oh, inolutamente! Grazie a tutti. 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 Oh, non posso guardare. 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 No, no, no. No, no, no. Vai così, peste Valenza! No, no, no. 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 No, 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 no. No, no, no. No, no, no. No, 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 no. No, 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 no. No, no, no. No, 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 no. Cosa faremo? No, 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 no. No, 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 no. No, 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 no. No, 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 no. Oh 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 Grazie a tutti. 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 So cosa fare. Dobbiamo dire a tutti. ehi, mi serve una mano ehi, mi serve una mano mutate verso il basso ehi, mi serve una mano mutate verso il basso ora ne dico quattro anche a loro ehi, mi serve una mano mutate verso il basso mutate verso il basso mutate verso il basso ora ne dico quattro anche a loro mutate verso il basso mutate verso il basso mutate verso il basso ora ne dico quattro anche a loro mutate verso il basso mutate verso il basso forza Nemo così, ce la puoi fare mutate verso il basso ora ne dico quattro anche a loro mutate verso il basso mutate verso il basso mutate verso il basso mutate verso il basso ora ne dico quattro anche a loro mutate verso il basso forza Nemo così, ce la puoi fare mutate verso il basso mutate verso il basso mutate verso il basso ora ne dico quattro anche a loro ehi, mi serve una mano ce la puoi fare ce la puoi fare ce la puoi fare ce la puoi fare figliolo mutate verso il basso mutate verso il basso ora ne dico quattro anche a loro mutate verso il basso mutate verso il basso forza Nemo così, ce la puoi fare mutate verso il basso ora ne dico quattro anche a loro mutate verso il basso mutate verso il basso ora ne dico quattro anche a loro mutate verso il basso mutate verso il basso forza Nemo così, ce la puoi fare mutate verso il basso mutate verso il basso ora ne dico quattro anche a loro ehi, mi serve una mano ce la puoi fare ce la puoi fare figliolo ce la puoi fare figliolo mutate verso il basso mutate verso il basso mutate verso il basso ora ne dico quattro anche a loro mutate verso il basso forza Nemo così, ce la puoi fare mutate verso il basso ora ne dico quattro anche a loro mutate verso il basso mutate verso il basso mutate verso il basso Grazie a tutti. Grazie a tutti.